Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo gameplay di Valiant Hearts The Great War. Oggi proseguiamo sempre col capitolo 4. Vi informo che c'è il rischio che possa laggare oggi, perché non so perché ho problemi di internet. E oggi non penso che finiremo il gioco, però sicuramente ci avviciniamo sempre di più verso la fine, chiaramente. Allora. Der Grundstörung Lumpen anfrotzen. Allora, gut gemacht. Alter Fritte. Hey, wer kommt ran? Hepp runter nur. Hey, schwurbel im Lack. Allora, sì.
Ok. Prossimo collezionabile è veramente lontanissimo. Cioè, e devo fare di strada, allora. Allora. Che prossimo, che sarebbe in teoria l'ultimo. Ok, allora. Ok, presi tutti anche qua. Prima che proseguiamo, già preparo anche il prossimo. Ok.
Allora. Non so se sono giusto da qua. No. Anzi, di qua. Cioè, meno male che l'ho vista. Mentre Carl stava finalmente per tornare a casa, Freddy si univa alle truppe canadesi di stanza Avignon. Aprile 1917. Nei cieli di Vimy, George, il pilota inglese, segnalava le postazioni tedesche all'artiglieria. Quel giorno le truppe canadesi guidarono l'assalto. Allora, vediamo dov'è il primo collezionabile. Dura parecchio questo? No. Ok, dovrebbero essere vicini allora. Ah, ce ne sono veramente pochissimi qui. Allora. Allora, no. Diari sono invariati, ok.
Ok, allora. Spero di non sbagliare. Allora, dovrebbero essere anche qua per il cannone. All'incirca qui. Perfetto. E l'altro invece qua. Ok, manca l'ultimo. Ok, va bene. Allora, come on.
cavolo devo fare? Ecco, non mi ricordo. Ma si è buggato forse. Ah. Boh, non comprendo, ora è andata. Tanti fallimenti e sacrifici, i canadesi riuscirono infine a strappare la collina ai tedeschi. L'entrata in guerra degli Stati Uniti era ormai quasi una certezza. L'ultima lettera del fratello minore di Freddy confermava che il paese smaniava per entrare in guerra. Carl era a meno di un chilometro dalla casa di Emile quando il rombo degli aerei francesi iniziò a tuonare nel cielo di aprile. Ok, se il video è piaciuto mi lascia un mi piace e noi ci vediamo alla prossima. Ciao!